Littoria, vera e grande epopea moderna di vita e di lavoro, resterà nei secoli a testimoniare la volontà realizzatrice e lo sforzo grandioso della nuova Italia di Mussolini. La bonifica che in così breve tempo ha domato la natura ostile, cancellando 25 secoli di miseria, risanando, fecondando e popolando una plaga dannata alla solitudine ed alla morte, ha del prodigio. Infatti, l'Opera Nazionale Combattenti, il 6 novembre del 31, prende in consegna questa terra paludosa e mortale. Il 7 novembre giunge un primo scaglione di 1300 operai. Il 21 gennaio del 32 si gettano le fondamenta della prima casa colonica. Il 5 aprile il Duce dà il via ad un enorme numero di macchine per dissodare il terreno. Il 30 giugno del 32 viene messa la prima pietra della città di Littoria. Oggi 10.500 ettari di terreno sono bonificati, 515 edifici costruiti, 360 chilometri di strade, 410 chilometri di canali, 2.000 chilometri di scoline. Circa 17.000 abitanti danno vita oggi al nuovo comune. Sintesi e celebrazione di ardimento, di volontà e di tenacia, si alza oggi l'inno possente della vita che consacra all'avvenire la fatica vittoriosa. Palazzo di Giustizia, il più imponente fra i numerosi nuovi edifici del nuovo stile italico inaugurati dal Duce a Littoria nel quinto annuale della provincia pontina e che accoglierà la Corte d'Assise, il Tribunale Civile e Penale e gli altri uffici giudiziari. L'Istituto Tecnico. L'edificio della Regia Questura. L'appassionata acclamazione dei coloni convenuti dalle campagne, delle forze fasciste, sindacali e dopolavoristiche concentrate nella piazza 23 marzo, chiama il Duce al balcone del Palazzo del Governo. La nuova sede del Consiglio Nazionale. Sempre da sopra questa macchina, non si mai sente.
detto nei secoli.